Ciao, sono Andrea Borruso e questo è Teste di Nicchia. In apertura mi piace ringraziare chi ci ha ascoltato fino ad ora e per favore, se c'è qualcosa delle puntate che vi piace, che vi interessa, che volete approfondire, lasciateci un commento. La piattaforma è Substack, basta che cercate comunque Teste di Nicchia podcast, lo trovate e commentate. Noi stiamo riprendendo molti dei commenti per migliorare, per aggiungere elementi a questi episodi. Il tema delle piste ciclabili è un tema che ritorna. Abbiamo già fatto la puntata che si chiama Cyclable Chronicles nella prima serie di questi podcast. Ritorna con una telefonata che mi fai Gerlando, diciamo alcuni mesi fa. Vi ricorderei inizio 2024, ma esatto. Ti chiamo perché io ero andato a casa di mia madre, che sta quindi in Piazza Croci, Piazza Crispi, per se vogliamo rispettare la toponomastica, e quindi da là mi reco in bicicletta verso il mio studio e devo attraversare Piazza Politeama, Piazza Castelnuovo. In questa occasione un vigile urbano, in maniera molto cortese, molto veramente da dirlo, dice: no, guardi, lei non può camminare in bicicletta sulla piazza in via Ruggero Settimo perché c'è il divieto di transito alle biciclette sia elettriche sia cosiddette muscolari. Allora, in questi casi quello che faccio io è prendere il telefono e dire: compare, cioè chiamo a te. Noi usiamo ormai costantemente il termine compare qui al sud, in Terronia, e dico: sai qual è la novità? Ora, io che sono come al solito come Windows prima di Windows 10, no? Il primo degli ultimi, non sapevo questo fatto, e tu mi dici: sì, io lo so. Esatto. Difatti ti dico, Gerardo, guarda, questa è una cosa nota, perché l'ordinanza che regolamentava il transito di bici e monopattini, diciamo dalle 5 alle 9:30 per semplificare un po', era già in atto dal 20 dicembre del 2023 e c'è stato, e in qualche modo c'è ancora, un grande rumore su questa ordinanza. In premessa, lo diciamo prima di sviluppare la puntata, non abbiamo l'obiettivo di costruire una polemica, di fare anche noi del rumore. Raccontarvi il cammino di questa ordinanza, come scritta, che impatto ha, se ci sembra ben pensata, è fatta in maniera costruttiva. Chiaramente esprimeremo dei giudizi negativi, ma non ce ne frega niente di fare la polemica politica o la polemica per fare ascolti, tra virgolette. Quindi ti informo di questa ordinanza e poco dopo ti mando in realtà un aggiornamento, perché dopo l'ordinanza di dicembre, che già vincolava l'ingresso in maniera, diciamo, più pesante a monopattini e a biciclette, a fine febbraio arriva una nuova ordinanza. Ma che dice questa nuova ordinanza, Gerlando? Allora, tu mi mandi il link al collegamento il comunicato stampa, e alla fine c'è quella che viene chiamata OD, dovrebbe essere ordinanza dirigenziale, non è ordine del giorno. Sì. Allora, l'ordinanza com'è composta? Velocemente. L'ordinanza prevede un premesso, un considerato, un visto e dovrebbe essere alla fine, quindi si dispone, d'accordo? Nel premesso questa ordinanza vi è l'elenco di tutti i provvedimenti precedenti che sono volti alla pedonalizzazione di quest'area centrale del centro storico di Palermo, per intenderci quella che va da via Ruggero Settimo, via Maqueda o Macheda, quello che dir si voglia, Corso Vittorio, sino ad arrivare addirittura alla stazione dei ferroviari di Palermo. In questi premesso vi sono le ultime due ordinanze, quelle del 2023, sostanzialmente del dicembre del 2023, nelle quali si dispone che là non possono passare le biciclette, ovvero possono dalle ore 5 del mattino alle 9:30 del mattino. La seconda parte vi è il considerato, si fa riferimento all'articolo 182, il comma 4 del codice della strada, che dispone che i ciclisti devono condurre il veicolo a mano quando per le condizioni del traffico vi è un particolare pericolo, quindi bisogna avere prudenza, e vi è anche una indicazione programmatica che occorre agevolare la circolazione dei velocipedi lungo questi tratti stradali. Poi vi è il visto.
nel visto dell'ordinanza viene indicato che cosa? Una email programmatica dell'assessore al ramo, un'email del 7 febbraio, non è dato conoscere il contenuto di questa email, le istanze pervenute da comitati cittadini, consulta delle biciclette, dalla prima e dall'ottava circoscrizione, dalla polizia municipale, nonché Andrea da un fantomatico monitoraggio dell'andamento dell'efficacia dell'ordinanza 1688 del 20 dicembre 2023, cioè dell'ultima ordinanza. Monitoraggio che sarebbe stato interessante capire quali sono gli esiti di questo monitoraggio. Si chiede di fare delle modifiche e poi alla fine c'è un ordina, ma ho dimenticato di dire una cosa, che il link a questa ordinanza, quindi comunicato stampa e link all'ordinanza, è, come al solito, come abbiamo visto in precedenza, senza numero e senza data. Questa non sembrerebbe essere un'ordinanza. Gerardo, ma questa... allora, chiaramente questi sono dei limiti, secondo me, molto pesanti. È un peccato che non ci sia allegato anche il documento di monitoraggio. È un'ordinanza senza numero e senza data. Risulta molto molto debole, sì, formalmente e sostanzialmente. Ma come è scritta secondo te? Allora, abbiamo qua cosa prevede questa ordinanza. L'ordinanza è spiegata, ovviamente necessita innanzitutto di un italiano tra virgolette tecnico e esplicativo. È necessario, però basta, no, anche perché, diciamo così, nel premesso ci sono alcune cose che sono un po' strane. Ad esempio, con ordinanza 1660 del 13 dicembre 2023, sto leggendo, è stata regolamentata il divieto di transito ai monopattini elettrici sia a noleggio che privati e alle biciclette a pedalata muscolare o a pedalata assistita, i quali dovranno essere condotti a mano in modo da evitare incidenti, punto e virgola, la ciclabilità lungo la via Macaida e la via Vittorio Emanuele. Punto e virgola. Totò praticamente. E Peppino. Non si capisce materialmente, ma se noi vogliamo andare nel merito, la dizione letterale comunque sia non è comprensibile. Faccio un esempio, tratto appunto dall'ordinanza. Tratto compreso tra via Matteo Bonello e piazza Villena e tra la via dei Tintori e la via Roma, istituzione del divieto di transito ai monopattini elettrici sia noleggio che privati nei giorni feriali e festivi, eccetto dalle 5 alle ore 10, istituzione del divieto di transito alle biciclette nei giorni festivi e prefestivi, eccetto dalle 5 alle ore 10, mediante collocazione di segnaletica verticale, figura 2.55, articolo 117, cartello di area pedonale, figura FIG 2.320 con pannello integrativo indicante transito consentito monopattini. Mi rendo conto di questo, ci sono anche le immagini, mi rendo conto, ma se non accompagniamo questa dizione con una indicazione grafica è incomprensibile. Sì. Anche se tu metti il cartello, l'abbiamo detto, questi cartelli per il posizionamento, per le condizioni di via, non sono visibili e soprattutto non sono neanche indicati in quella che può essere una mappa su Google Maps della città. Io se voglio andare da piazza Vittorio Veneto a via Maqueda in bicicletta non lo so come devo fare. Quindi... E questa cosa, secondo me, faccio un piccolo commento, ti interrompo, è un prerequisito. Noi dedicheremo una puntata a questa lingua italiana utilizzata, diciamo in generale nelle norme, ma appunto nelle ordinanze, nel comunicare tra chi governa e la città. Io trovo senza senso che non ci sia, ad esempio, un sito sulla mobilità sostenibile dedicato del comune di Palermo, certo. O meglio, in realtà se lo cercate c'è, in questo momento c'è scritto test, era un sito attivo, e io mi aspetterei che per ognuna di queste ordinanze che ha pure un impatto concreto, no, su come vivermi la città al meglio in bici, non ci sia un elenco puntato molto semplice, fatto bene, è una mappa, un PDF, meglio una mappa interattiva, molto meglio anche mettere i dati aperti, così chi sa fare le app fa l'app che ti avvisa quando passi automaticamente e ti manda un segnale in cuffia che ti dice attenzione. Ripeto, io non voglio fare la polemica politica, ma un altro piccolo inciso: recentemente sui giornali locali è stato segnalato come la giunta, in particolare il sindaco La Galla, sia stato a New York per portare in America il modello Palermo, in modo tale che vengono messe a frutto le esperienze della città
della città di Palermo, nel campo della rigenerazione urbana, della mobilità sostenibile e delle politiche educative. Ebbene, cercherei di fare al più presto di rimettere in piedi un sito sulla mobilità sostenibile con delle indicazioni su come vivere in bici al meglio la città. Andrea, consentimi anche di entrare un attimo, perché è anche importante anche nel merito dell'ordinanza. Noi abbiamo parlato adesso degli aspetti formali, ma anche 2 parole sul merito le voglio dire. È la cosa più importante, secondo me. Allora, di che zona stiamo parlando? Per chi non conosce Palermo, stiamo parlando di una zona che ricopre la maggior parte del centro storico. In questa zona, via Ruggero VII, via Maqueda, la più battuta dal turismo, diciamo. Un susseguirsi di locali in cui mangiare, bed and breakfast e articoli turistici. È una zona ad altissimo traffico pedonale, altissimo, non si può camminare strade strette, ed è una zona che conduce anche agli ospedali Policlinico e il Civico di Palermo. Non posso certamente fare queste strade in automobile, ma le posso fare anche in bicicletta. Cosa succede? Questa ordinanza non tiene conto, a mio avviso, della possibilità di percorrenza di queste vie in modo concreto dalle parti delle biciclette e dei monopattini, perché se si vive queste vie, questa parte di Palermo, si ha consapevolezza che sono delle vie altamente trafficate dal punto di vista pedonale, quindi ci sono grandissimi pericoli. Favorire la micromobilità non significa regolamentare in modo, a mio avviso, incomprensibile, ma significa creare quelle infrastrutture che consentono concretamente di realizzare la micromobilità. Come abbiamo detto sempre, delle piste dedicate e soprattutto una brevissima notazione. Io mi chiedo, chi ha fatto questa ordinanza, chi ha immaginato, ha concreta esperienza di cosa significa camminare in queste vie? Quando si dispone una velocità a 6 km orari, le domande sono: che significa una bicicletta che cammina a 6 km orari? È a passo d'uomo, devo scendere e trasportarla. Chi controlla? Ne abbiamo fatto la puntata sulle cicche, quante multe. Come faccio a controllare e a imporre un comportamento? Le spiegazioni di questa scelta non sono spiegazioni, a mio avviso, convincenti. Favorire la micromobilità significa creare delle infrastrutture, non creare emanare delle ordinanze di questo genere. Gerlando, ma noi siamo delle teste di nicchia dalle 5 alle 10? No, noi siamo delle teste di nicchia H24. Teste di nicchia è un podcast autoprodotto. È scritto da Andrea Borruso e Gerlando Gibilaro. La cura editoriale, la supervisione e il producer sono assenti. In redazione non c'è nessuno. La post-produzione ed il montaggio non sappiamo cosa significhino. Le musiche sono di Strasburgo Series. Le fonti dei contributi audio sono indicati nella sinossi.